Il mio sapere 2008 Torino Rima dopo rima, più di prima si va avanti Scrivo per me stesso, anche per voi che siete tanti Scrivo quel che penso, quel che sento dentro Scrivo per riaccendere un fuoco che si era spento Adesso i miei pensieri li trasmetto con la musica Imprimendo le parole in questo mondo che mi giudica Ponendomi domande di cui non avrò risposta Ma la cosa più importante è pormi la domanda giusta Per andare avanti non bisogna avere dubbi Se fate passi falsi non fincetevi più furbi Coraggio l'ho perduta ed ho bisogno di speranza Ma un uomo coraggioso quando cade si rialza